Sei attivo come educatore all'interno di Attiva Lab. Sì, nello specifico nel doposcuola, nel laboratorio di supporto allo studio per le superiori. Hai fatto della formazione specifica rispetto alla tematica dei disturbi dell'apprendimento e se sì, quale? Sì, ho fatto un corso tutor per l'apprendimento, insomma, per l'affiancamento in percorsi di studio con ragazzi con DSA e BES e poi vari convegni, aggiornamenti, corsi che ci possono essere. In particolar modo mi sono un pochino più spostato sulle difficoltà di attenzione. A livello professionale ti senti preparato adeguatamente a lavorare con questi alunni o senti di aver bisogno di maggiore formazione? Allora, devo dire che osservando i risultati, credo che la preparazione ci sia. Sul fatto di essere arrivato ad essere completamente formato, questo no, ma anche perché insomma gli studi si modificano sempre, no? E quindi è sempre bene tenersi aggiornati. Insomma, quello che erano i DSA 10 anni fa non è quello che sono i DSA adesso. Ci puoi raccontare qualcosa della tua esperienza con gli alunni DSA presenti al doposcuola? Sì, Da quale dove dei cominci? tanti? Da dove comincio? E, O se vedi che ci sono delle tematiche ricorrenti? sì, ecco, no, stavo più ragionando rispetto alle tematiche ricorrenti, no? Credo che il grosso del lavoro che io mi sono trovata a fare con i ragazzi è più su un'accettazione del loro modo di essere, no? Che è sì una difficoltà, perché insomma una dislessia, non aver automatizzato la lettura, però al di là di quello che io riesco a fare, ciò che conta è comprendere quanto riesco e trovare delle strategie alternative che mi permettono comunque di raggiungere l'obiettivo, per cui proprio il grosso del lavoro che facevo e anche altri colleghi qua fanno con i ragazzi è proprio quello di ok, benissimo, c'è una diagnosi di dislessia, perfetto, ok, l'accettiamo, adesso andiamo avanti, cerchiamo di capire come ovviare, insomma, no, a questo piccolo gap che non è uno scoglio proprio insormontabile, dobbiamo un pochino lavorarci per trovare la strada per andare oltre, insomma. Per cui questa è un po' una caratteristica comune. E devo dire che un altro aspetto che qua emerge è poi legato tanto invece agli aspetti più motivazionali, no? E alla frustrazione, perché poi appunto molto spesso nei ragazzi emerge una forte frustrazione legata agli insuccessi che hanno vissuto nell'arco degli anni di scuola e di studio. Per cui sono le due tematiche un po' più comuni. Magari puoi dare qualche dritta ai genitori rispetto alla gestione di questa frustrazione che in alcuni casi viene fuori molto. Sì, io quello che ho sempre detto ai genitori è non limitarsi a dire che il figlio è arrabbiato, ma cercare di capire da dove nasce questa rabbia, no? Perché comunque la rabbia c'è un motivo, qualcosa è successo e molto spesso in questi ragazzi è un qualcosa che nasce tanto dal passato, non è il fatto che ha scatenato la rabbia, ma è una frustrazione che si protrae nel tempo e che si accumula e che poi scaturisce in agiti un po' più importanti, per cui credo che sia proprio importante, e questo secondo me è un tema importante, la comprensione da parte del genitore rispetto al proprio figlio, che non significa l'accettazione di quello che mi dà, cioè sì, ok, richiediamo di andare bene a scuola, gli chiediamo di studiare, però accettiamo che ci possano essere dei momenti di frustrazione e sosteniamoli nel vivere questi momenti di frustrazione. Quali strumenti compensativi utilizzate al doposcuola? Allora, i più canonici, per cui tutti quelli informatici, per cui sintesi vocale, programma di mappe, programmi per modificare i PDF, adesso ci stiamo informando sempre più anche su programmi per la matematica, in particolar modo per la scrittura della matematica. Poi se parliamo di strumenti compensativi mi viene da dire tutto quello che permette a quello specifico ragazzo di ovviare alla sua personale difficoltà, per cui si va dall'informatica al cartaceo, ma è qualcosa che viene costruito sul ragazzo. Tutto quello che è creatività nello strumento compensativo va bene se l'obiettivo si porta poi all'obiettivo di poter apprendere. Secondo te, da quanto vedi, la scuola è informata e sensibilizzata rispetto alla tematica dei disturbi dell'apprendimento o bisogna ancora fare dei passi avanti? Allora, io credo che sia assolutamente informata su quelli che sono gli strumenti,
ma informata in maniera molto tecnica. La sensazione che io ho è che manca una comprensione di fondo di quello che è il bisogno legato ai DSA, cioè è un po' come c'è l'etichetta, c'è il pacchetto di strumenti, in realtà non è proprio così, forse è una cosa, c'è bisogno di un po' più di flessibilità. Credo nel mondo dei DSA, cioè c'è bisogno di comprendere che di fronte c'è un ragazzo che ha un suo modo peculiare di funzionare e su quello ha bisogno di costruire il suo metodo di studio, che lo si può fare col pacchetto di strumenti, ma lo si può fare anche in un modo un po' alternativo, per cui credo che questo manchi nella scuola, un po' adesso di, ok, si sono raccolte tante informazioni, adesso vanno un po' digerite, rese proprie e un po' rese un po' più creative per far sì che tutto sia più funzionale all'interno del gruppo classe. Hai degli strumenti o degli spunti pratici da dare ai docenti in questo senso? Ma devo dire che anche quando mi trovo a fare le formazioni con i colleghi, e poi faccio molta formazione anche nell'infanzia, dove credo che sia già una base importante da cui partire, no? Anche per i DSA. È proprio... io cerco sempre di spingere più sulla creatività dell'insegnante che sullo strumento preconfezionato. Ci sono sempre quelli, le tabelle, cercare di lavorare più sugli aspetti visivi piuttosto che verbali, perché per cui tabelle, grafici, cartelloni va tutto bene, però proprio un po' stimolare la fantasia nell'insegnante perché quel particolare argomento possa essere spiegato in un modo alternativo che possa essere un pochino più semplice. Se io a un certo punto conosco le teorie di base dell'apprendimento e so benissimo che ad esempio per un DSA il canale visivo verbale è più facilitato rispetto al canale visivo non verbale, magari va tutto bene, l'importante è che quando mi trovo a fare una spiegazione utilizzo quel canale in più, che poi utilizzi il PC, delle immagini, che io porti dei quadri, che io faccia dei disegni, questo sta un po' anche alla creatività dell'insegnante, però sì, potrei consigliare tantissimi strumenti, però credo che sia importante invece lavorare sulla creatività, perché altrimenti poi l'insegnante non riesce a manipolare bene il singolo strumento se non lo fa suo e se non parte dal suo modo di essere. Per cui ecco, questo credo che sia assolutamente importante. Ti sono capitati episodi difficili con genitori di alunni con DSA rispetto al riconoscimento delle difficoltà dei figli? Sì, assolutamente, e soprattutto in quelle situazioni dove magari il genitore stesso si rendeva conto di aver vissuto in passato forse, se non proprio le stesse, però delle difficoltà simili al proprio figlio, quindi entra in gioco il senso di colpa piuttosto che il timore che il proprio figlio possa non farcela, no? Che poi magari a volte si esprime con lui non è capace, poi dietro nasconde invece ho paura che non ce la faccia, no? E quindi sì, spesso e volentieri, per cui quello che poi invece cerco di fare è di lavorare proprio tanto sulla comprensione non della difficoltà ma del funzionamento del ragazzo o del bambino. Proviamo a mettere in un'ottica diversa, no? Non partendo dalla diagnosi, ma dalla diagnosi, cioè la diagnosi non è un'etichetta, io sono un stimatore delle diagnosi quando hanno lo scopo di fornire agli insegnanti, ai genitori, a chiunque lavori con il ragazzo, la modalità di funzionamento del ragazzo, perché è quello che conta, non il deficit, cioè la potenzialità. Per cui cerco di lavorare proprio col genitore nel riuscire a individuare la potenzialità nel proprio figlio. Un'ultima domanda rispetto ai compiti a casa, che possono essere un'occasione di scontro tra ragazzi tutti, e genitori. Puoi dare un suggerimento in tal proposito? Rispetto a uno studente credo che il genitore sia l'adulto e deve essere il primo a riuscire a imparare a gestire la propria emotività. Il ragazzino all'età della scuola primaria, all'età della scuola media ancora non ha raggiunto le capacità di autoregolazione emotiva tanto quanto potrebbe averlo fatto un adulto. Per cui
credo che nella conflittualità a casa, credo che stia un po' al genitore riuscire a fare un primo passo indietro, insomma, perché poi rischia che si entri in un'escalation emotiva, per cui al di là di quello che poi ci si dice, ciò che comunica è più l'aspetto non verbale e l'emotività sottostante, no? Che va in escalation creando anche delle forti tensioni. In quel momento lì, quello che ho sempre detto ai genitori: prendete, uscite, andate via dalla stanza e rientrate magari dopo un'ora, dopo aver un attimino respirato, e se ne riparla successivamente, ma restare lì e entrare in conflitto non porta a niente, porta solo ad aumentare la frustrazione sia nel ragazzo che nel genitore, per cui chiudere, interrompere e se ne parla in un altro momento, assolutamente, nel momento. Poi è ovvio che dobbiamo anche capire il livello di difficoltà in casa, se la difficoltà è tanta, perché no, chiedere aiuto a qualcuno di esterno, questo sicuramente facilita. Mi viene da fare una domanda un po' vaga, direi il Sì. vero, però magari sai dare tu l'indirizzo. Rispetto alla gestione dell'ansia, perché molte volte avere un disturbo dell'apprendimento innesca degli stati di forte attivazione in questo senso. Cosa può fare un ragazzo per aiutarsi a scuola, piuttosto un genitore per aiutare il ragazzo a casa? Sì, i vissuti di ansia sono tanti, anche perché comunque siamo in un sistema scuola dove la valutazione è importante, la valutazione rimanda a un'immagine di sé importante, per cui comunque spesso e volentieri l'ansia che emerge è un'ansia da prestazione, cioè nell'essere o no capace. Io credo che sia importante lavorare proprio col ragazzo con molta calma sul fatto che quella poi diventa una sorta di valutazione che non sempre però rimanda a un'immagine di sé, cioè se una verifica è andata male, lavorare anche proprio sul ragazzo dove sono stati gli errori, cioè se io sono disgrafico e mi rendo conto che il mio 5 arriva perché magari ho scritto dei numeri, in realtà la valutazione non arriva per quanto io ho preso l'argomento, ma arriva perché magari non ho chiuso degli zeri, non ho chiuso un 6, l'ho interpretato poi successivamente come un altro numero, ho girato il per, è diventato un più e quindi ho sbagliato operazione, no? Nasce più da un qualcosa che è un po' fuori dal controllo del ragazzo e quindi stare molto attenti. Certo, è ovvio che però poi uno dice sì, però allora forse dovrebbe essere valutato diversamente. Certo, però anche questo è un po' un dato di realtà che si può elaborare con il ragazzo, no? E cercare di distogliere quella che è il risultato della verifica da quella che è la capacità del ragazzo. Credo che questo sia importante per ridurre l'ansia e che permetta anche eventualmente di accettare gli insuccessi che potrebbero esserci e sono anche molto facili. Ok, grazie. Prego.